Ragazzi, rincoci qui con Dead Rising 2 Devo prendermi lo smoking, devo riprendermi lo smoking Salvo il tuo gioco e entra a andare nel bagno Non fare uno stronzo No ragazzi, mi piace troppo lo smoking, mi dispiace Lo trovassi con la cravata al posto del papillon, come vi ho già detto Sarebbe ancora meglio Ma non c'è Quindi vediamo Cosa dobbiamo fare Indagare solo Amore per l'arte, psicosi militare Aiuto all'uomo armato Vabbè, psicosi militari lo facciamo poi Dobbiamo fare I più lontani, diciamo Sono quelli che mi Diciamo, mi danno Più fastidio Sono troppo lontani, non vorrei che poi scadesse il tempo Anche questo amore per l'arte sta scadendo Prima ci andiamo meglio Devo notare che è più veloce adesso Non corre, ma fa una corsetta veloce Il che non guasta Prendiamo la scorciatoia che facciamo prima, come sempre No, cari zombie Questa pistola è una figata No, era da questa Eh sì, era da questa Oh, Krishna Mi sono dimenticato di prendere l'abito nuovo Vabbè Al ritorno Vediamo dove Oh, al primo piano Perfetto Ho anche il drink in caso mi servisse Vita Cosa mi metto? Taggo i guantoni Tanto sono per finire Tra poco si rompono Avvitiamo gli zombie finché possibile Da questa, da questa Dopo la morte come fa un gog Dude Non ditemi che gli devo comprare il dipinto Porca traia Almeno mi ha fatto un processo decente Questo è il mio dipinto? Lo prendo Passaggio di livello Oh, che figata Palla di Maradona Palla da football più granata Gesù Maria, madre di Dio Mmm, controllo il giocatore d'azzardo Andiamo controllo il giocatore d'azzardo È al pieno di sotto, mi pare Cazzo, mi sento dimenticato di dargli un'arma Oh, è questo? Un'altra lancia a fiamme Dove essere del pupazzo che avevamo ucciso Vieni, bro Vieni qui Tieni Dimmi che l'accetti, coglione Vedo sto giù Questa l'accetti? Bravo Spara, andiamo Taratatatà No, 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 no Guardate quanti soldini, oh Oh, 33.000 dollari Che bello Oh, via, via, via Mi piacerebbe cambiargli il vestito L'ho già detto? Sì, l'ho già detto E lo ripeto Però prima È sempre bello picchiarli Non sono venuto qui per questo Ma per il frullatore Ah, Gesù Maria Vediamo Cocktail Mettiamo Ah, l'accetta E la motosega Ho mettuto lui stesso Nel frullatore E il melone Blup Nettare Mi piace che da cose diverse Andiamo Bella scimmia Oh, soldi, soldi, soldi Non ci provare Quel tizio non l'ho ancora sentito Sparare un colpo Forse il mio udito Che funziona male Ma io non l'ho ancora sentito Sparare un colpo Aspetta un attimo Devo uscire Ma c'è un passaggio di qui E che cacchio Credo Fai vedere Sì Allora Sì E no No Mi sa che ho sbagliato a strada Vieni che lo scopriamo Oh, Gesù Ammette ora Oh, Gesù Altro che caso Voi mi volete ammazzare Dove andare qui Però non ho ben capito Dove dovrei entrare Vabbè Seguiamo la freccia Sti cazzi Vabbè Lo facciamo andare in giro così Tanto per ora Aspetta forse c'è qualcosa di meglio Completo biker Ma che cazzo Lo facciamo andare in giro così Dai Magari gli zombie si spaventano Ed evitano di assalirci Corri Randolph No, gli zombie ci saltano ancora addosso What Qui dentro Era giusta la strada Io che avevo ancora dubbi No, no, no Riproviamo Dude, andiamo Dude Tutti li devo pagare Io andiamo Io ho detto com'era Proprio Il sardo Io Mica Altri 5.000 Ti comparaccio a te Lancia fiamme Pezzo di merda Cazzo Ho buttato dei soldi lì Però ho vinto Dai, andiamo Un altro L'abbiamo recuperato Almeno Adesso facciamo così Andiamo qui Sì, andiamo lì Dai freccia Calcola la rotta Sì, così militare Non mi toccare Ammazza da baseball Piatti Ogni volta che è salto Si attaccano tutti di colpo Siccome mi aveva terrato le balle Vedete qui che c'è? Gemma E' un coltello Mi sa che non posso fare nulla Cazzarola Mi ricordo se era Torcia più gemme Una roba del genere Combina Non ci credo Guardate che figata Spada laser Mi sento molto come Luke Skywalker Andiamo, va La tengo però Ho tornare un'utile Qui che vendete? Guardate che figata Lancia razzi 40.000 Perforatori Zombrek 65.000 Vabbè ne ho ancora uno Prima avevo 83.000 dollari Prima che questo stronzo Decidesse di fottermi Ci mi ha fottuto Prima 20.000 dollari Poi 3.000 Ne recupero almeno 5.000 qui Vi frego soldi Via Guardate quanti zompi sono Guardate o zompi O zombie Andiamo Andiamo Coglionazzi No ma questa è la zona Dei cecchini Cazzo Psicosi militare Aiutare l'uomo armato Che zonale Fattete Vi entro qui Psicosi militare Lo faccio Con nessuno Che può rischiare la vita Oh Gesù Ci stavo profondando Fortunatamente la canzone Mi ha ricordato Che stavo andando Contro un boss Olè Allora C'è qualcuno qui Scusa Randolph Però sei mezzo coglioni Dai vatevi Oh cazzo Boss Che vuoi un besito così Oddio Nessuno ti ama Oh cazzo E' un artista! Eppure le problemi tecniche causate dalla mia squadra incrovertida, il show... ...MUST... ...GON! Non! Siamo... Siamo vicini. Se si muovere, Sì, si muovere. Hey, tu! Oh! Tu la nuova crew? Ou magari solo un altro fan che mi piace alla morte? Oh! Bene! Ho un lavoro per te, baby! Oh, sì! Ho bisogno di fare alcuni errands per me, figlio. Prima che ci siamo iniziati. Non sono sicuro se posso prendere ancora più di aspettare. ... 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 Quello lì ha dell'esplosivo tipo sotto il tavolo e stava bevendo tranquillamente. ... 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 no un cazzo non ti darò mai mai e poi mai la mia bibita bellissima minchia devo trovargli da bere nel cesso potrà trovare qualcosa la meteora qui c'è qualcosa sicuramente cristo legno piegato sta finendo porca è ma va a fare in culo non trovo nulla non c'è da bere no non ancora sta questo whisky non c'è altro non vorrei che non l'accertasse dai vabbè dimora il whisky zubriaca tieni vecchia cogliona non si è visto ma dopo dove cazzo devo andare vai a ripulirti che cazzo vuol dire vai a ripulirti non so che vestito mettermi cristo che diavolo è spada di allenamento si si è visto che ho ragione sono vestito come un clown però dai inizio lo shoo minchia devo cambiare vestito si è visto che cazzo mi è visto che devo andare a cambiare davvero vestito perché sta coglione fuori dalle balle ci sarà un vestito da questa parte ho i miei dubbi mi serve un negozio di abbigliamento c'è un cazzo da queste parti no si è rotta no non lo so non lo so prima però voglio fare una cosa c'è un bagno ma neanche per sbagliare si c'è il bagno vado prima a salvare perché c'è scritto da inizio lo shoo c'era un pannello dietro il palco quindi magari non lo so solamente non vorrei fare una puttanata quindi prima di farlo ovviamente salvo che figata la spada laser di qui è il cesso credo dove cazzo è il cesso what the fuck si è scritto no porca troia mi potete dire dove cazzo è il cesso c'è me lo segna dietro di me l'ho saltato io sono davanti al cesso scusa ma non lo vedo ma vaffanculo è dall'altra parte vabbè ne approfittiamo anche per salvare è il caso 5.1 è legno piegato sta finendo devo sbrigarmi però l'ammette ora mi sa che può attendere Randolph che cazzo fai porca troia per andare sempre a recuperare sti stronzi guardatelo muoviti coglione spero che ogni vestito vada bene e non mi faccia story allora vediamo una cosa lì ho piegato ma vabbè tanto devo tornare lì si cosa militare non si fotte puntate mette ora allora prendiamoci un vestito nuovo oh cazzo completo casual smoke in nero beh è tornato l'eroe e le scarpe grazie per avermi salvato Bill così va bene dov'è il punto di salvataggio? dove cazzo è il punto di salvataggio? si toh senza testa da questa parte spero non mi seguano sti coglione è di qui cazzo no non è possibile e mi sparo grazie del colpo sono amore cioè è fuori dovrei uscire per salvare fanculo ritorniamo indietro caccia là sopra un ananas vedo come è l'ananas? non mangio e anche l'ananas mangio ci siete? o ci fate? dai allora vediamo se così mi accetta con la stronzona cicciona la senti bellezza? come faccio a radunargli lo show? cioè lo show si ma che cazzo ha il collo? ah vestite ah doveva attirare gli zombie forse altrimenti non ho una idea di che pubblico voglia venite si vabbè ma se sti stronzi li ammazzano che mi serve? devo dire di rimanere qui ah figo così posso mancare mollere le armi no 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 ritengo questa no sicuramente no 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 lo so ma come cazzo dico dico di smettermi di seguirmi ah ok gliel'ho detto to wait there così posso attirare tranquillamente gli zoom ti piace la folla? brutto stronzo è fuori una qualcuno non si avvicinerà dai sono abbastanza sono abbastanza dai venite dalla grassona prima cosa gli faccio è dargli un colpo di mazza e tu fattorino vieni qui è tua nonna ok allora tu sei una buona piccola asistente cutie pie e ora è finalmente la mia grande come back show la performance di una vita ho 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 di risultato ho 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 Oh, sicuramente non stai suggerendo che dopo tutto questo non mi dico a mio amore dell'audito quello che vogliono il tour di volta che tutti si aspettano il grande numero potrei riuscire un pochino se questo succede No, man, faccio! Guarda, non puoi essere seriosi Oh, shush Now, andiamo alla stagione e mettiamo in questo show Non puoi mantenere talento come la mia, aspettando E' quella cosa ti darà instrucione Prepariatevi Oh, genio Tra l'altro, cosa sto facendo là dietro? Cazzo Ce l'ho fatta, per fortuna Devo stare attento Minchia, guardate quei due coglioni Sono tornati subito all'appello perché ho premuto Y Oh, Gesù Spero di non sbagliare Cazzo Ce l'ho quasi per mancarlo Cioè, vi rendete conto che situazione è bizzarra? Dai, non devo sbagliare Ma è sempre lo stesso Cioè, lo zombie gli è andato addosso Che cazzo sta facendo lei? Oh, ce l'ho fatta Perfetto Non ci credo Cioè, se buttate mezzo gli zombie a farsi mangiare Psicopatico sconfitto E' solo lì in mezzo Camelon si è unito al team Guardate quanti cazzo sono uniti al team Spesso sono di livello Uh, bomba Figo questa Cazzo, devo dargli un'arma Tu lo accetti questo? Ma neanche per il cazzo, vero? Vabbè, allora, fottetevi Porca troia Aspettate un attimo Trovargli armi Anche per l'ora Una chitarra O noi gli diamo la chitarra Tu, prendi la chitarra Thanks, bro Devo arrampicarmi Dove adesso è una cosa in giro Saranno altre armi Per questi stronzi Ma che... Quelle zombrex Ho sbaglio Zombrex Cazzo, ora ne ho due Sì Scusa Spada d'allenamento A chi gliela diamo? A Bill No, Bill c'è l'alarma Tu, Eden A lei manca Calma, non ti stai facendo una sega Che stai facendo? No, lui dove ha portato L'egno piegato sta finendo Aspetta un attimo Nonostante abbiamo fatto la cretina Voglio vedere cosa succede Aiuto Sicurezza Dai, che devo Dare via Cioè, porto Vabbè, viene e basta Lui doveva portarlo Cazzo Offri spalla Vieni bro Andiamoci siete tutti Guardate quanti cazzo di punti farò Tanti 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 Sì Bibi Ma che cazzo fai? Bibi è fermata in fondo Dai, Bibi Che legno piegato sta finendo Anche a caso uno sorveglianza Che cazzo vuoi da me? Andiamo Ok, mi seguono Brutto figlio di Troia Forse non avevo dato il giusto ordine Andiamo Follow me Follow me Olè Andiamo Stronzi Aspettate un attimo Ho paura di una cosa Il caso 5-1 Sul tetto del rifugio Allora, ok, perfetto Ma perché Siccome stava scadendo Avevo paura che Dovesse andare chissà dove Invece no È sul tetto del rifugio Andiamo No Banditi del cazzo No Dove tornare al rifugio Dove rifugio? Sì, dopo Lì in fondo Ma perché Diamine Devo aiutare Questo qua Dai, muovetevi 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 Cesso Potrei salvare No, salvo il rifugio Dai, fanculo Ormai siamo vicini Allunghiamo la durata Del gameplay Ah, via Guarda come si muove Andiamo Ditemi che siete tutti Dietro di me Non voglio sorprese Non mi piacciono Le sorprese Farò tantissimi I punti Minchia ne faccio davvero tanti Ti punti, eh Ci ha portato anche Il boss psicopatico Il mio Rifugio Andiamo Ok Scorta completata Bonus Scorta Guarda i bonus Oh, sì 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 Che bello Col te Vabbè, questa la conoscevo già Ce l'ho Ok ragazzi Spero che questo gameplay Vi sia piaciuto E ci vediamo al prossimo Ciao a tutti